non ci si abitua mai allo stupore di ogni serata, di ogni concerto, e credo che questa sia la forza di affrontare ogni concerto, ogni serata in maniera diversa, perché credo che se nella vita ti abitui alle cose belle, allora non hai più motivo di continuare a fare cose e produrre. Il Volo, il trio italiano più famoso al mondo. Milioni di dischi, collaborazioni con star internazionali, arene piene. Vi ricordate il momento in cui ognuno di voi ha capito che la musica non sarebbe stata poi soltanto una grande passione? Beh, diciamo che sì, assolutamente è arrivato il momento in cui abbiamo capito che la musica non era soltanto qualcosa con cui convivere, se no era con qualcosa di cui dovevamo vivere, specialmente anche come lavoro e come impegno, ecco, perché fin quando arriva tutto in modo molto naturale e da per sé è facile, però poi ti accorgi che a un certo punto devi prendere la situazione in mano e anche gestire, lavorare insieme come team. Infatti questo penso che sia una delle nostre forze, lavorare insieme su tutto quello che concerne il progetto Il Volo, e c'è stato quel momento dove abbiamo dovuto realizzare che va bene la passione, ma ci vuole anche soprattutto tanto impegno, lavoro ed dedizione, perché diciamo la musica è bella da vivere, è bello vivere di musica, ma nel mondo musicale, nel business della musica, purtroppo oggi devi avere anche tanto lavoro dietro, perché se no non riesci a ottenere magari i risultati che speri, ecco. E voi siete diventati famosissimi da giovani, quindi di conseguenza siete diventati anche un'azienda. Come avete vissuto e come avete gestito questa cosa? Perché così giovani, avere delle persone che lavorano per voi, insomma, non deve essere facile. Sì, diciamo che poi l'azienda è stata una conseguenza, perché poi tornando al discorso anche della passione, prima di una passione è una vocazione, se ci pensi, perché noi eravamo bambini e stavamo semplicemente facendo ciò che amavamo, no? Perché più che altro è stato un qualcosa, una scintilla, una vocazione che abbiamo scoperto all'età di 3-4 anni, quindi adesso poi nel tempo stiamo vivendo di quello che amiamo, no? Perché non è vero che bisogna diventare tutto quello che vuoi, ma tutto ciò che sei, però questo passa attraverso anche il fatto di conoscere se stessi e poter interpretare attraverso la musica la nostra voce e dare appunto voce alla nostra passione. L'azienda è nata in un secondo momento. C'è da dire che a 16 anni non hai idea di cosa sia la responsabilità aziendale. È chiaro, ci si circonda di professionisti, bisogna fidarsi dei professionisti che lavorano con te, ma a 30 anni hai più consapevolezza delle scelte che fai e cerchi sempre di non rischiare di fare il passo più lungo della gamba. E dietro le quinte qual è secondo voi la parte più bella e meno bella di fare il cantante? Sai che è una sensazione che ho spesso provato a raccontare, ma è difficile da raccontare, più che altro è difficile da capire. È quella sensazione di, la chiamo tristezza, ma non so se si può chiamare, forse saudade, come dicono i brasiliani. È quella sensazione di sei sul palco, ti senti talmente bene, talmente nel tuo habitat naturale, che quando scendi dal palco alle volte sento questa sensazione di tristezza che è finita, nonostante magari il giorno dopo sei su un altro palco. Quindi tu dici goditelo il concerto, No, goditi ma il quello che hai concerto fatto. me lo godo, però comunque quando scendo dal palco è come una sorta di piccola tristezza che è finito, perché comunque a me piace la vita che ho oggi, la vita che abbiamo insieme, la mia vita privata, mi piace tutto, però penso che come sono io sul palco sono più io. Ecco, Quindi il mio la io. parte più difficile è il distacco dal palco, diciamo. No, la parte più difficile è gestire questa piccola tristezza, no? Io sono felice quando scendo dal palco, perché in camerino mangio le patate al forno col ketchup e non vedo l'ora di mangiarle dopo il concerto. Beh sì, perché se ci pensi comunque il ragazzino che fa successo a 14-15 anni deve fare i conti con un'ulteriore versione di sé, no? A volte ci si indossa la maschera del cantante, no? E poi quando si scende si rimane quel bambino fragile che sta cercando di capire ancora chi è.
mentre l'identità esterna ti viene data da un manager, dal pubblico che ti applaude, e quindi anche il tuo ego spesso si gonfia di un successo che magari può essere effimero, quando in realtà dietro quella maschera si nasconde appunto ancora magari degli uomini che stanno cercando di capire e di non dare totalmente il peso di sé col successo. Quindi è sicuramente una doppia vita che si deve cercare col tempo di integrare e farla diventare una figura, appunto, scusa il gioco di parole, integra e totale. Per quanto ti riguarda? No, ma credo che comunque questa cosa tocchi comunque tutti i personaggio pubblico dipende. in sé, perché Sì, poi magari per- ognuno la vive a proprio essere- modo. Sì, ma certo, dipende, certo. perché, per esempio io mi sento cioè nel senso io sono la stessa persona fuori e dentro il palco, però per me è una dei patti che faccio con me stesso, essere me stesso sempre, sia fuori che dentro il palco. Il palco so che è il posto giusto dove riconosco e incontro ogni sera la mia gioia più grande, più profonda. Il vostro segreto per trovare sempre nuove idee qual è? Beh, devo dire che anche ho letto il libro di Rick Rubin molto interessante, che parla proprio della creatività, che a volte le idee arrivano quando meno te le aspetti. Se provi a intellettualizzare le cose, cercare di fare progetti troppo cervellotici, a volte fai fatica di non ne sei autentico, mentre invece le idee possono arrivare anche entrando in una cattedrale o guardando un concerto, guardando un tuo collega o ascoltando una melodia, e le idee arrivano e tu le devi raccogliere, no? Quasi come fossero un cloud in un cloud, no? Ennio Morricone ha scritto la melodia di Stai telefonando con il suono di un'ambulanza. Esatto. Quindi questo ti e fa capire che è un attimo. Quelle scintille che arrivano quando meno te lo aspetti. A volte non dormiamo la notte per cercare le idee giuste per i progetti, quando in realtà possono arrivare come delle meteore all'improvviso. Alla fine siamo come una società con 3 soci e quindi è sempre non è che è difficile, però c'è sempre il giusto compromesso nelle decisioni che si fanno, e quando sei da solo puoi decidere appieno e prenderti i propri rischi, no? Ma quando sei in gruppo è anche forse questa la nostra forza, che poi ci ritroviamo sempre a prendere una decisione quasi sempre unilaterale, cioè nel senso con i giusti compromessi riusciamo sempre a essere forti insieme con un'unica idea, non c'è mai, sai, non sono convinto, però sto nel pezzo, ecco. È quella Sì, forse più a livello artistico Sì. ci sono più divergenze, ma sugli investimenti da fare, sulla crescita del gruppo, chiaramente ogni proposta che si fa di investimento, di migliorare su alcuni aspetti, la si propone sempre per il bene e il meglio del gruppo. Quindi su questo punto di vista sono d'accordo con Ignazio, siamo tutti e tre molto uniti, ecco. Io spenderei tutto praticamente. Ecco, lui farebbe, no, infatti aspetta. litighiamo, scusatemi, quanto è bello questo progetto, ho visto questa cosa sul palco, possiamo mettere questo. Torna un attimo a terra, che questo è un La società, se l'avessimo data in mano a Gianluca, sarebbe fallita in 3 anni. 3 anni. Chi è il più imprenditore tra avremmo tutti? l'immagine di Michael Jackson per me. Saremmo... No, diciamo che lui non sta molto attento alle spese. Ma perché magari è quello più ambizioso, quello che ha magari la visione sempre nell'investimento E nell'utopia. sì. Piero è quello magari un po' più parsimonioso, no? Dove riflette di più, capisce? E io invece sono quelli che faccio i conti in tasca. Dico, raga, questo magari meglio di no, questo magari sì possiamo, o per esempio, ragazzi, conviene con la società a affrontare certe spese piuttosto che altre. Però è bello, perché comunque sto anche studiando su questo, purtroppo non ho conseguito degli studi, ecco. Non è mai troppo tardi. Ma Però questo- non è mai troppo tardi. Questo dimostra che c'è anche una fiducia reciproca, perché è giusto che in un gruppo ci siano su per giù dei ruoli, no? Tu pensa che in 16 anni la commercialista l'ho chiamata 3 volte, quando la chiamo dice: Gianluca, che succede? È successo qualcosa? Io la sento tutti i giorni. Io non la Capito? sento, cioè, mai, ma perché Tutto a chiarissimo. me dammi uno studio, degli autori, delle idee, cioè, io mi metto lì tutto il giorno. Prima di salire sul palco, quando avete un concerto, un'esibizione, c'è qualche rito scaramantico?
qualcosa che fate? Noi abbiamo sempre un gesto che ormai viene naturale, che prima di iniziare il concerto ci stringiamo le mani Sarebbe tutte e questo, tre. ci stringiamo la mano così, ci guardiamo intensamente negli occhi. e poi- Intensamente negli occhi anche me. La risposta esatta di quello che avviene prima di un concerto. La verità. La verità. Allora, scambiamo questo gesto di pace, quindi scambiate un segno di pace. E poi io dico sempre, raga, controllate la cerniera. Perché? Sorrisi. Sorrisi, dico raga, sorrisi e controllate la cerniera e i denti. Perché sai, ti ritrovi un pezzo di cicoria nel dente. O Vabbè, la te li cerniera- lavi i denti prima di No, essere però può capitare, ragazzi, quante volte No, e c'è Piero prima del concerto che fa naso, Sì, naso denti. e denti. Un check generale, Sì, quindi. sì. Allora, avete un successo incredibile. C'è ancora però un sogno che vorreste realizzare? Certo. Artistico. In Sì, in generale. generale. Come gruppo ce ne sono tanti, sicuramente quello di continuare a portare ed essere un'evoluzione del bel canto, senza rifugiarsi troppo nel passato, perché a volte si rischia di essere ordinari, no? Oppure di fare ciò che già altri artisti in passato hanno fatto. Noi stiamo cercando di portare questo genere musicale anche alle nuove generazioni, appunto di essere un'evoluzione del bel canto. Quindi i progetti ce ne sono tanti, noi viviamo di progetti alla Valle dei Templi di Agrigento, al Kiyomizu-dera di Tokyo, cercando di cantare in luoghi prestigiosi per portare anche le bellezze d'Italia e non solamente, quindi ci sono progetti di grande prestigio che vogliamo portare avanti. No, che poi diciamo che il lavoro che stiamo facendo noi un po' è come investire per un giorno vivere di rendita, no? Come fanno, diciamo... Non hai voglia di lavorare? No, Vuoi nel finire senso, di lavorare no, nel senso che oggi, ti spiego, mi spiego meglio. Oggi tutto il lavoro che bisogna fare è quello per creare uno status. Oggi stiamo lavorando tanto, ogni anno andiamo in tour, cerchiamo di fare città diverse perché stiamo seminando. Stiamo cercando di raccogliere più pubblico possibile, far affezionare il pubblico e penso che sia un grande investimento, soprattutto il tempo e le energie fisiche, per poi diventare uno status dove ti puoi permettere di vivere di rendita. Che significa? Che con il tempo puoi decidere cosa fare, cosa non fare, essere un po' più tranquillo, ti arrivano le cose piuttosto che lavorare dei mesi per cercare di ottenere delle cose. Questa è una delle problematiche nelle nostre riunioni. C'è chi vuol fare meno concerti, c'è chi vuol fare più concerti, quindi bisogna trovare un punto di incontro. Però siamo un po' tutti d'accordo con la sua teoria, quella magari un giorno di non fare dei tour che ti impegnano 8 mesi l'anno, ma dedicarsi anche un po' minimo in più alla propria vita privata, anche perché lui è appena diventato papà, in 3 mesi, è nato 3 mesi fa, il bambino l'ha visto forse 2 settimane, quindi dopo nascono anche altre priorità. Quando siete in viaggio, chi sceglie la musica? Non ascoltiamo musica in viaggio, è vietato collegarsi al Bluetooth dell'auto. A parte per Gianluca che si collega col Bluetooth della sua cassa, che di solito negli hotel quasi sempre ci mettono su 3 piani diversi però la stessa stanza, capito? Quindi la uno sopra l'altro. 401 5. Quindi la sopra sua l'altro. cassa si collega al mio Spotify e mentre lui fa la doccia e ascolta le sue canzoni, io gli metto tipo Povero Gabbiano mentre lui fa... Questi giorni stavo ascoltando un'aria bellissima che stava cantata da Luciano Pavarotti, mi parte Povero Gabbiano. Ed ero in doccia. Che poi è quindi... andata virale su TikTok, quindi tutti la conosciamo, no? Però è molto divertente il fatto che io mi collego da un'altra stanza alla sua cassa, vedi? Quindi... Però ognuno ha le sue cuffie, quindi non A parte ascoltiamo Ignazio. musica insieme, a parte lui che... Lui si guarda i suoi video sul telefono, sei in macchina, comprati un paio di cuffie, che tra l'altro, aspetta, è il più tecnologico dei 3. In questo studio di registrazione del signor Borsatti, grande tecnico del suono, lui conosce ogni tasto, perché è il suo mondo, lo studio di registrazione. A casa forse avrà speso metà del suo capitale in cuffie. no. Sì, un terzo. avrà speso un terzo del suo capitale in banco di registrazione e cuffie e non porta mai un paio di cuffie con sé in tour. Quindi noi in macchina dobbiamo ascoltare i video che guarda lui sul telefono. Questa è la realtà. Piero, so che ami correre e hai partecipato anche alla maratona di New York. Da dove nasce questa passione per la corsa? Non lo so, non mi piaceva correre perché
faccio una premessa, lo sport ci accomuna, perché è una valvola di sfogo per tutti e tre. Anche se non sembra per me, ma prima ero molto fit. Adesso poi matrimonio, figli. Sei diventato fat. Sì, poi. diciamo, sono riuscito a prendere intorno ai 12,5 kg l'anno, però è una bella media. Hai tempo per recuperare, quindi lo sport come valvola di sfogo, quindi giocare un po' a tennis, andare in palestra, quindi ho sempre cercato di rendere lo sport un piacere, non essere forzati a andare in palestra e mantenersi in forma. Nella corsa ho ritrovato me stesso e poi ascoltando chi fa meditazione ho scoperto che correndo è il mio modo di meditare. E poi 1 chilometro oggi, 1 chilometro in più domani è nata così, mentre correvo a New York nel 2022, dopo il concerto che avevamo fatto il giorno prima a Central Park con un mio amico, abbiamo detto perché non proviamo a fare la maratona. Per me era una cosa impossibile, davvero è una bella sfida, mentale, fisica, sotto qualsiasi aspetto. E il 5 novembre del 2023 ho fatto la prima maratona di New York e adesso credo che la prossima sarà quella di Berlino, perché in questi giorni abbiamo fatto un concerto a Berlino, sono rimasto davvero affascinato dalla città e siccome è all'inizio del periodo della stagione autunnale, la Germania è bellissima in quei periodi, quei colori lì, quindi vorrei farla. Gianluca, tu sei un grande amante della lettura e della scrittura. Che cosa ti piace di più e che cosa stai leggendo in questo momento? Devo dire che durante il Covid, in un periodo diciamo per noi un po' noioso che abbiamo vissuto, no? di grandi novità per tutti, mi sono reinventato un po' e ho scoperto lì in realtà un po' la lettura, perché prima non leggevo, devo dirti la verità. E poi è una passione che comunque accomuna anche tutti e tre sotto diversi punti di vista. Io un po' meno, però. Però devo ammettere che ho trovato anch'io insieme alla lettura e la meditazione un modo per ritrovarmi, no? Nei momenti di noia, per riempire quei buchi di noia e poi per accumulare anche nozioni, per crescere sotto tanti punti di vista. Ultimamente passo da Hermann Hesse appunto a Rick Rubin, come ti dicevo, e alle Confessioni di Sant'Agostino, che tra l'altro mi sono dimenticato di portarle a Papa Leone perché quando l'abbiamo incontrato un mese fa per farmela firmare. Però ci siamo dati appuntamento con Papa Leone e mi farò firmare le Confessioni di Sant'Agostino, vedremo magari la prossima volta. Se vuoi ti do le confessioni di Sant'Ignazio, se vuoi. Ma Papa Leone rilascia autografi? Secondo me sì. Secondo me lui io glielo così. chiedo. E consiglio a tutti di leggere le Confessioni di Sant'Agostino, se non l'avete fatto. Ignazio, so che tu sei appassionato di tennis e ti piace cucinare. Qual è il tuo piatto forte e come nasce la passione per il tennis? Mi ha chiesto cose serie, capito? Tu la corsa, lui la lettura, io il tennis e la tennis cucina. è una cosa seria, hai incontrato anche Sinner. Sì. No, allora, è nata la passione per il tennis un po' di anni fa. Però il problema è che io vado in overdose di tennis. C'è stato un periodo dove ero molto in forma e io facevo 5 volte a settimana tennis, 2 ore al giorno, guardavo tutto il giorno il tennis, proprio una passione, è esplosa una passione pazzesca in quel periodo. E tutt'oggi continuo a seguire il tennis e purtroppo le ginocchia non mi accompagnano più tanto, però se no giocherei ogni giorno e quando ne ho la possibilità. Adesso canta l'inno alle partite. Adesso invece canto l'inno alle partite. Sì, abbiamo cantato l'inno nazionale, l'inno di Mameli a Torino per le ATP Finals, che quando ci hanno proposto non ci abbiamo neanche pensato. Sai che riguardando il video eri commosso? Ti giuro, mi sono emozionato. Eri commosso? Cosa guardavi? No, perché intanto l'inno mi emoziona sempre, però è stata la prima volta che lo cantavamo in una situazione con 15.000 persone. Che è una cosa cantarlo per la televisione, con magari le cariche dello Stato, e che alla fine sono sempre poche persone. O magari, non so, abbiamo cantato a Imola, però l'hai cantata in un circuito con 10 piloti, 11 piloti, quelli che siano. Invece cantarlo con 15.000 persone che te lo cantano con la bandiera italiana davanti è stato emozionante. E poi mi piace tanto la cucina. E non mi ha insegnato nessuno, l'ho insegnato solo mettendo dei gusti che avevo in bocca insieme e mi piace un sacco. E il tuo piatto forte qual è? Tutto. No, mi piace più inventare, cioè mi piace rendere le persone felici, ecco.
so che quando preparo un pranzo o una cena rendo felice mia moglie, quindi mi piace per quello. Anche se poi non è buono, però cucinare di solito è sempre buono, però cucinare è bello, mi soddisfa. Questa è una sua grande virtù, è molto generoso, molto generoso. Ecco, e lo contraddistingue da molte persone. Lui, una sera eravamo in tour in America e avevamo 2 giorni off. Abbiamo deciso di non soggiornare in un hotel, ma prendere degli appartamenti con la cucina, un salotto dove stare un po' e staccare un po' la vita da tour. È andato a fare la spesa, ha comprato la carne, la pasta, ha cucinato. Ci siamo dimenticati di essere in tour e poi quando abbiamo... L'ho riportato in Italia. Ma guarda, è stato Ma cucinare è un atto di amore vero, È stata una delle serate, È così. è stata una delle serate forse più belle degli ultimi anni. Quel gesto semplice, ha cucinato una pasta, poi la carne era buonissima, però era tutta l'armonia, l'atmosfera che c'era e che si viveva in quella serata. E quando cantate c'è un messaggio che sperate che arrivi al pubblico? Uno dei più grandi messaggi non è quando cantiamo, ma è raccontare la nostra storia, perché penso che in un mondo dove va sempre più verso l'individualismo, rimanere insieme con altre persone come noi, un gruppo di persone per 17 anni, penso che sia un grande messaggio fondamentale, che alle volte essere insieme, avere uno scudo o diciamo aver fiducia delle persone, avere complicità spesso e volentieri è una forza. E questo lo ripetiamo ad ogni concerto, soprattutto per i più giovani, perché spesso lo diciamo, no? Oggi si vedono cifre e si vedono, diciamo, la parte finale di ogni risultato e purtroppo oggi tutti vogliono le cose molto immediate, non hanno spesso, non parlo di tutti, non voglio generalizzare, però si tende ad avere questa propensione nel tutto e subito. E soprattutto da soli. Più che altro posso aggiungere? Parlare da una posizione privilegiata, perché riconosciamo questo. Siamo 3 ragazzi di 30 anni, 32, in una posizione privilegiata, perché come lavoro facciamo ciò che amiamo, la passione più grande. Viviamo grazie a questo e di questo, però il messaggio che onestamente ci piacerebbe far arrivare, non a parole ma con i fatti, è che nella vita conosciamo la realtà, veniamo da 3 realtà molto umili, sappiamo cosa la parola arrivare a fine mese, sappiamo cosa significa quella cosa lì, però nella vita non si può vivere solo di numeri, ovvero in parole povere vivere per i soldi credo sia il più grande fallimento della vita. Quindi l'augurio che facciamo ai nostri coetanei, agli adolescenti, è quello di impegnarsi il più possibile per riconoscere la propria vocazione, riconoscere la propria passione. Se poi la propria passione diventa un lavoro, ben venga. Poi chiaramente le alternative per vivere si devono trovare, ma l'impegno di riconoscere la propria vocazione e poi fare dei soldi una conseguenza, questo è il consiglio e l'augurio che facciamo. Ma soprattutto anche ormai tutti i più giovani, non dico studiare, ma informarsi, avere delle conoscenze comunque nell'ambito economico e finanziario, perché parlo personalmente, a me informarmi e studiare, quella parte lì mi ha aiutato un sacco, anche perché molti non sanno come gestire soldi. Perché in Italia viviamo con la concezione che uno deve trovare un lavoro, lavorare, guadagnare i soldi, comprarsi casa, buttare i soldi in una casa per 40 anni, 50 anni, per poi dopo 30 anni rifare un altro mutuo per ristrutturare la casa. Ecco, quindi sai, studiare a volte ti dà visioni diverse. Io fino a 2 anni e mezzo fa ero così, avevo questa visione qua. Però sai, ascoltando anche chi ne sa più di te si vedono altri aspetti che ti possono aiutare a gestire il lato finanziario, economico, cosa che è molto utile per i giovani, soprattutto per chi lascia il sud per esempio e va al nord a studiare,
e si ritrova a dover fare un lavoro per studiare e mantenersi, quello lì ti può aiutare molto, ecco. Siete in tour, volete raccontarmi di più? Sì, siamo in tour in Europa, abbiamo già fatto tutta una prima parte, abbiamo fatto la Germania, Austria, sì, e adesso continuiamo con Parigi, Bruxelles, Madrid, Lisbona, Lussemburgo, sì. tutte le capitali europee. Siete stati anche in Sud America? Sì, lo scorso mese. Siamo stati in Sud America un mese fa e ritorniamo a marzo per la seconda parte, perché è andato tutto sold out molto velocemente la prima parte e abbiamo deciso di raddoppiare le date però a marzo perché non c'erano le disponibilità. È un anno abbastanza impegnativo, ricco di impegni. D'altronde stiamo festeggiando 17 anni di carriera insieme. Il 25 aprile per noi è un'altra festa, la festa del nostro compleanno, perché ci siamo incontrati il 25 aprile del 2009 e quindi quest'anno è un grande traguardo. Quindi stiamo lavorando a tanti altri progetti. Torneremo in tour in Italia, quello sicuramente, perché l'Italia ci ha dato tanto. Dal 2015 in poi, dalla vittoria di Sanremo, si è aperto un grande mercato per noi in Italia, un grande pubblico che è rimasto e continua ad essere fedele a tutto ciò che facciamo. Vederli presenti sempre ai concerti per noi è la più grande forma di gratitudine nei confronti del pubblico, poter fare un concerto per loro. Quindi saremo sempre grati al loro affetto, perché non bisogna mai dare per scontato tutto ciò che ricevi. Allora, voi siete insieme, diciamo, da ormai più di 15 anni. Vorrei chiedervi come vi vedete tra altri 15. Più vecchi sicuro. Con più figli tu? Io con più figli, spero anche io con dei nipoti in più. No, beh, sicuramente speriamo, come dicevo prima, di consolidare ancora di più quello che è la nostra carriera, cercare di arrivare a molte più persone, cercare di mantenere vivo la bellezza del bel canto, quello è uno dei nostri obiettivi e sicuramente spero che fra altri 15 anni avremo la stessa passione, la stessa voglia e la stessa serietà nel intraprendere questa vita insieme, sia lavorativamente parlando che personale. E tra tutte le esperienze che avete avuto, i concerti che avete fatto, ce n'è una a cui magari ognuno di voi è legato in maniera particolare? Personalmente sono molto legato ad un concerto, ad un'esperienza che è arrivata all'improvviso, non faceva nemmeno parte dei nostri più grandi desideri, però inconsciamente a quanto pare era un grande sogno, quello di poter cantare al Chiumisudera a Kyoto. E questo concerto molto particolare perché è il tempio più antico della città di Kyoto. Lo hanno ristrutturato e per l'inaugurazione del tempio, della ristrutturazione, hanno chiesto per la prima volta di fare un concerto e hanno chiamato noi e ci hanno chiesto di fare questo concerto, ma senza pubblico, perché questo tempio è a strapiombo su un'orchestra e su una foresta, quindi abbiamo cantato con un'orchestra dietro intersecata nelle colonne del tempio, ma senza un pubblico. Perché poi è andato nelle sale cinema di tutto il cinema Giappone. del mondo, quindi è stata un'esperienza unica che credo racconteremo per sempre. Invece per quanto mi riguarda cantare per il Papa, devo dire che è stata un'esperienza meravigliosa. Abbiamo avuto modo di cantare per Papa Francesco 3 volte, ma l'ultima volta alla Giornata Mondiale della Famiglia. Lo dico non perché mi consideri religioso, non perché, ma in maniera laica, proprio perché credo che, mi collego a quello che dice Piero, tornare ad avvicinarsi in qualche modo alla spiritualità, no? in questo periodo, no? particolarmente materialista, può aiutare sicuramente a vivere la vita con una certa profondità e specialmente cantare di fronte a 1 milione di giovani con il Papa, appunto, solo la spiritualità può causare questa cosa, cioè un silenzio di 10 minuti durante un'omelia dopo la nostra esibizione, 1 milione di persone totalmente in silenzio. Come diceva Morricone, anche il silenzio è musica, no? Era musica, è quella potenza spirituale, no? universale che ci accomuna tutti, quindi devo dire che quella è una delle esperienze più forti del 2025.
Tu hai un'esperienza di un concerto che porti nel cuore? No, beh, quest'anno per me è stato, se considero 2024-2025, sono stati 2 anni che mi hanno cambiato la vita. Comunque mi sono sposato, ho avuto un figlio, ecco, e sicuramente sono quelle emozioni che non dimenticherei mai. Soprattutto perché poi, se ci pensi bene, sono momenti che non torneranno, no? Torneranno con un altro figlio, ma con questo figlio no, quindi sicuramente sono diciamo, l'evento che mi è rimasto più impresso, ecco, personalmente. Poi vabbè, lavorativamente parlando, mi sono tanto emozionato a Buenos Aires quest'anno. Perché noi, come tutte le aziende o comunque con tutti gli artisti, lavori per avere una crescita. Noi abbiamo iniziato per esempio, prendo Buenos Aires o il Cile, facendo 15 anni fa 2000 paganti, 1800 paganti, e quest'anno nel tempo siamo riusciti a lavorare, a fare un grande lavoro sia con i promoter che con il nostro team, e quest'anno abbiamo fatto l'arena una da 12 e una da 10.000. E quindi quando vedi quel risultato, quando vedi che annunci poi il concerto dell'anno prossimo e c'è il boato, c'è un boato così, quindi sono quei momenti dove mi ha lasciato davvero tantissima emozione, e ti rendi conto che tutto quello che fa, tutti i sacrifici, aver lasciato tuo figlio a casa dopo 1 settimana e mezzo che è nato e viaggiare dall'altra parte del mondo, vale la pena, ecco. Prossimi progetti? Ci saranno tantissimi progetti, il più imminente è un concerto di Natale che andrà in onda il 24 sera, la vigilia di Natale, su Canale 5, con tutto il repertorio natalizio più bello. Adesso una domanda da $1 milione. Cos'è per voi il successo? No, quello che mi viene in mente, parlando di successo, che non equivale a, se così vogliamo dire, al guadagno in sé, come dicevamo prima. Il successo nella vita, arrivare alla fine dei giorni, a 80 anni, a 90 anni, se abbiamo la fortuna di arrivarci tutti, è quello di poter vivere senza rimpianti, quello di aver fatto quello che volevamo fare, avere il coraggio di essere noi stessi, no? Senza paure, senza rispondere alle aspettative altrui, senza essere qualcuno solo perché lo vuole qualcun altro, no? O ricoprire un ruolo che non ci appartiene. Il successo, secondo me, è quello di scavare dentro se stessi, conoscersi davvero nel profondo per fare ciò che veramente vogliamo fare, per essere veramente noi stessi e portarlo avanti con coraggio, a prescindere dall'esito finale, e non farlo per i soldi solamente, come dicevamo prima. E amare, sicuramente. Amare... Sì, Amare cosa? è importante avere qualcuno con cui condividere il tuo tempo, avere degli amici, No, avere però se tu una fai un'analisi famiglia. della parola successo, succedere, è successo. Quindi per me, è quando davvero riesci a realizzare qualcosa che davvero desideravi o cercavi. Esatto, questo. Quindi quando si avvera e ce l'hai perché è successo, quello lì è il successo. Quindi, però per esempio, io non avevo mai sognato di fare il cantante, voi lo sapete. Io, per me non era, da piccolo non è che dicevo voglio essere un cantante, io pensavo di fare veterinario, quindi pensa. Quindi il successo non è inteso come fama. Molti lo scambiano come sinonimo di fama, invece successo è quando davvero riesci a ottenere quello che desideravi, quello che avevi cercato, quello che hai scritto nel bigliettino a fine anno e sei riuscito a raggiungere quell'obiettivo. Ma infatti quello che io auguro a me stesso, a Ignazio e Piero comunque, è, al di là del gruppo, no? Che comunque è un compromesso per quanto sia meraviglioso, di non dimenticarci di noi stessi, delle nostre priorità personali, che sia da una maratona, da una laurea, da un percorso personale, perché anche quei momenti sono stati momenti di grande gioia e di espressione del sé, e quindi questo è importante, al di là del gruppo, di non dimenticarci di noi stessi, ma soprattutto di avere qualcuno con cui poterlo condividere. E fare le cose nella vita è un grande sforzo, è difficile, perché le cose nella vita vanno in maniera a volte come non desideriamo. Però ci possono essere momenti difficili, meno difficili, momenti belli, meno belli, però affrontarli sempre
senza mai disobbedire alla propria coscienza. Essere sempre integri.